L'occorrente per fare questo tipo di look. Ciao ragazze, finalmente oggi ho realizzato un nuovo video dopo tanto tempo che non ne facevo. È un trucco che mi sono ispirata all'autunno, infatti ho soltanto messo come colore questo verde molto scuro autunnale. Però durante il video vedete un'alternativa, Beh, ottenere un rossetto come tipo questo, naturale. Questo qua sarebbe un corallo. Nude matte, oppure se non volete mettere questo tipo di rossetto matte, potete andare direttamente a un lip gloss, qualsiasi lip gloss. Io ho usato questo qui, infatti, dite voi come volete portare questo trucco. Niente, spero che vi piaccia, è un trucco semplicissimo. Ora iniziamo a mettere la base per occhi. Applichiamo l'ombretto bianco a metà occhio. Applichiamo l'ombretto verde alla fine e alla piega dell'occhio bagnando il pennello. Ora sfumiamo del tutto con un pennello pulito. Prendiamo un ombretto bianco per illuminare sotto l'arcata sopraccigliare. Prendiamo lo stesso ombretto verde di prima e sporchiamo le ciglia inferiori dell'occhio. Applichiamo la matita bianca alla parte inferiore dell'occhio soltanto a metà per dare luce. Poi prendiamo la matita marroncina e la mettiamo sopra sfumandola e anche sotto per completare la forma dell'occhio. Infine prendiamo un pennellino come quello di eyeliner e lo sfumiamo andando verso l'esterno per dare più forma all'occhio. Applichiamo il mascara alle ciglia inferiori e superiori. Per il viso iniziamo a mettere un correttore sotto le occhiaie. Io ho messo una base per il fondotinta. Ho usato questa qui della Benefit, è molto buona e copre i pori dilatati. Per un look fresco ho usato la BB Cream medio chiara. Applico un fard color pesca. Ora vediamo sulle labbra. Io ho utilizzato il rossetto matte della Deborah color corallo
Oppure potete anche mettere un semplice lip gloss trasparente per dare ancora di più un look fresco. E niente ragazze, il look è finito. Alla prossima, ciao!